Epice eroi, questa sera avete perso il titolo italiano di coppia Sì è vero, l'abbiamo perso, l'abbiamo perso contro il ciclone latino Una coppia che stasera è stata migliore di noi Stasera Il ciclone latino, siete stati bravi, molto bravi Avete guadagnato quei titoli Ma la prossima volta ci vedremo Non sarete così fortunati come di stasera Ma guarda Oh che bravi Vi fate anche i complimenti Vi hanno battuto, vi hanno battuto E voi sareste i miei ex allievi Meno male che siete ex Perché voi non avete imparato niente da me Non avete fatto niente? No, voi non siete eccellenti Avete perso e fate anche i complimenti Lascielo perdere, vuol se lo provo No, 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 no Siete solo mediocri Sai cosa ti dico adesso? Prima di occuparmi dei titoli di coppia Mi occuperò di chiudere la bocca A qualcuno E che? Oh, vuoi andare contro di me? Tu lo sai contro chi ti stai mettendo E soprattutto L'eccellenza ha un prezzo da pagare Un prezzo da pagare Ci sarà Faccio guardare Allora, un prezzo Grazie mille Grazie mille Grazie mille